dopo 10 anni, noi abbiamo raccontato con queste immagini 10 anni di musica sulle bocche, neanche tutto, perché non ci stava tutto, avremmo dovuto impiegare un'oretta, forse anche un paio di ore per tutte le immagini, tutte le storie che ci sono successe là dentro, in quelle fotografie che avete visto. Dobbiamo ringraziare tanti fotografi, anche a livello internazionale, che sono sempre venuti a fotografare questi scenari, come per esempio l'ultima immagine che avete visto, quella di Michael Nyman all'Alba, che è diventata uno dei concerti storici della storia della musica statunitense, perlomeno di questi ultimi anni. L'idea dopo 10 anni è che il festival si cambi un po' il suo ruolo di festival estivo arroccato in un luogo e basta, ma che possa svilupparsi nell'arco dell'anno. È un'idea pazza, un'idea forse diversa, sicuramente originale, perché solitamente i festival sono sempre collocati e stanziali. Abbiamo la famosa frase che si sa, no? Se Maometto non va dalla montagna, portiamo la montagna da Maometto. Però in realtà questo momento c'è questo grande pubblico colto, grande pubblico preparato e sempre con la fame, l'appetito del gusto della musica, che è il pubblico cagliaritano, che siete voi, per cui vi ringrazio di essere qua. Ha il diritto comunque di godersi la festa, magari qualcuno di voi si è visto fotografato in queste immagini, di godersi la festa anche durante l'inverno. Quindi abbiamo deciso di fare una sessione invernale di musica sulle bocche che parte da quest'anno, la stiamo partendo con piccoli mezzi, lo stiamo facendo come l'abbiamo fatto in un posto straordinario come questo, che è il Teatro Massimo. Considerate che, non sto a raccontarlo a quelli che conoscono molto bene la storia della musica jazz in Sardegna, per il primo concerto la Fansamo di Chicago, io non avevamo ancora la patente, mi avevano portato qui degli amici, eravamo venuti con una macchina a vedere questo concerto di questi musicisti strani, tutti vestiti strani, e poi eravamo ritornati giù al nord, perché io essendo di Alghero da là. Quindi musica sulle bocche di invernale presenta la vetrina di musica sulle bocche, quindi gli scenari, lo spettacolo, che sono le grandi immagini e i paesaggi che ha Santa Teresa Gallura, vengono d'inverno anche con delle selezioni di spettacoli che il festival ha prodotto. Ecco, a questo proposito io chiamerei a fare un breve saluto al pubblico cagliaritano l'assessore al turismo di Santa Teresa di Gallura, Antonello Chiodi. Buonasera. Noi siamo contentissimi che Enzo abbia scelto Cagliari per proporre musica sulle bocche anche in una stagione diversa da quella estiva, ma continuiamo a essere convinti che comunque già dal nome, le bocche di Bonifacio, che hanno comunque contribuito a dare l'idea al maestro Favata di un festival jazz estivo, sicuramente per Santa Teresa è comunque un momento di crescita culturale, ci ha fatto conoscere e amare il jazz in una località dove sicuramente non era una delle categorie musicali più eseguite e ascoltate, e niente, speriamo che questa collaborazione continui, anche perché comunque anche d'inverno sicuramente certi spettacoli poi di spessore come quello che il maestro Favata ci ha fatto vedere in questi 11 anni sicuramente contribuiscono a far amare e conoscere il jazz in tutta la Sardegna, quindi siamo ben orgogliosi di essere qui a Cagliari in questo bellissimo teatro. Grazie. Allora, mentre dietro il palco si preparano gli area per il primo grande concerto di musica sulle bocche, io vi ricordo brevissimamente il programma, a parte che troverete in giro i flyer e le locandine, però domani arriva Franco D'Andrea, musicista europeo dell'anno 2010 dall'Accademia del Jazz di Francia, per un bellissimo concerto di pianoforte solo, che sarà preceduto da un'altra formazione di musica elettronica cagliaritana, che sono Momotto, e che suoneranno qui sempre a partire dalle 21. Domenica il maestro Favata con una band garibaldina di 6 bravissimi jazzisti, 7 con te, 6 te 7, il maestro più 6, il maestro più 6, rende omaggio all'eroe dei due mondi e ai suoi viaggi in giro per l'Europa e per il Sud America, Los Caminos de Garibaldi. Prima di lui un altro artista della scena elettronica, Stefano Ferrari in Arte Menion. Io credo che abbiamo detto tutto. Questo I bambini domenica mattina, esatto, una cosa che il festival fa da qualche anno già in estate,
spiega il jazz ai bambini. Domenica mattina al Minimax, che è al Teatro Massimo, alle ore 11, i musicisti del festival raccontano jazz, gli strumenti, l'arte dell'improvvisazione ai bambini. Quindi venite, portate i vostri figli e venite anche voi, che non fa male, siete sempre bambini per il jazz. Un'ultima cosa, siccome Musica sulle Bocche è anche un festival che vive del passaparola, forse Musica sulle Bocche anche per questo, è un passaparola tra intenditori. Io invito tutti a passare parola. Questo festival è nuovo per Cagliari, ma io credo che se gli amanti del jazz passano parola nel modo giusto, i prossimi 2 giorni saranno altri 2 bellissimi giorni di musica jazz qua al Massimo. Scusate, terminiamo questa grande cosa di parlato, perché normalmente non ci piace molto parlare, a me piace più suonare. Comunque volevo dire una cosa, a proposito dell'attenzione che Musica sulle Bocche ha sempre avuto per la gente della Sardegna, ha sempre ospitato, a volte abbiamo sempre ospitato scrittori sardi e non, che raccontavano della gente durante il festival, sin da 10 anni fa. E lo scorso anno abbiamo invitato uno dei protagonisti della lotta degli operai dell'Asinara a raccontare se stesso, loro e anche la gente che incontrava, quindi un operaio scrittore. E oggi, venendo qua, siamo vicino, oggi sapete benissimo la manifestazione che è avvenuta, con tantissima gente, pare 70.000 persone che hanno sfilato da tutta la parte della Sardegna. Oggi, venendo qua, c'è chiaramente il palazzo della regione qua di fronte e vi sono imbattuto in 7 donne, e non 7 musicisti, ma 7 donne che fanno una protesta singolare, silenziosa, e rinunciano a mangiare perché hanno un grande problema da manifestare. Non hanno urlato, ma sono là chiuse in un camper e non mangiano da parecchi giorni. Questa cosa mi ha colpito molto, per cui vorrei invitare sul palco una di queste donne che devo dire che conosco da quando eravamo ragazzini, perché lei abitava nella mia città, ci siamo persi in vista e poi ci siamo rincontrati dopo anni. Io vorrei chiamare qua Bettina Pizzurra, una mia cara amica, è una delle 7 donne. Saluti a tutti. Non è che siamo chiuse dentro un camper, perché anche qui siamo uscite fuori, però è importante capire perché 7 donne si muovono da tutta la Sardegna, nessuno di noi vive a Cagliari. La richiesta nostra è l'applicazione di un articolo dello Statuto Sardo, del 51, è una leva che potrebbe permettere in questa terra la sospensione delle cartelle esattoriali, degli sfratti, delle aste, e sono tutti i danni che l'Italia sta facendo in questa terra. Sappiamo bene che è una presa di posizione forte. Siamo arrivate tra la domenica e lunedì alle 3 del mattino in 7 con 2 camper. Oggi è il 5° giorno di rifiuto del cibo. È un digiuno a oltranza. Sappiamo bene che l'articolo 51 è vincolato al 77 della Costituzione italiana e sappiamo anche che il governo italiano ha detto di no, non è questo. Il fatto è che davanti a questo scempio, a questo dramma economico e sociale che la Sardegna sta vivendo, abbiamo deciso di non rimanere inermi davanti a questo disonore. Voglio solo dare un dato. In Sardegna ci sono 160.000 aziende, 80.000 sono iscritte al ruolo, quasi 2.500 sono dichiarate fallite. In una crisi come questa, chi paga i termini più pesanti del vivere sono le donne. I sardi conoscono bene l'episodio di Terra Segala, una famiglia che è stata mandata via dalla terra, dalla casa, con i militari. Per 3 volte siamo riusciti con i corpi a farci portare via la terra di peso, è una protesta non violenta, lo sanno tutti, siamo gambiani. La 4ª volta sono arrivati nella terra di questa donna, di queste famiglie, circa 600 militari con 2 elicotteri, li hanno trattati da criminali, hanno portato via i telefoni, hanno sbattuto fuori i figli di casa, hanno portato via le bombole del gas e le balle di paglia delle pecore perché non si dessero fuoco come abbiamo evitato accadesse la volta precedente. Rosalba
e con noi dentro il camper, come ci sono anche altre donne che ogni 3 mesi vengono chiamate in tribunale perché hanno le case all'asta. Voi capite che una famiglia che vive con questa spada di Damocle in testa non solo ha umori psichici, personali, molto traballanti, ma si sfasciano le famiglie. La Sardegna è una terra che sta producendo il più alto numero di suicidi in Europa, come gli Inuit, come i Laponi, come gli indiani d'America. Siamo la terra degli abbandoni scolastici, siamo la terra della negazione della maternità. C'è con me una ragazza che ha 28 anni. La prima cosa che viene chiesta a una ragazza giovane davanti a un colloquio di lavoro è: ma intendi mettere su famiglia? Vuoi fare dei figli? Sì, vai via. Quindi siamo dai 28 anni fino ai 55 lì dentro come un detonatore di pace, a oltranza, estremamente determinate, perché questa terra possa diventare un'agora mondiale, un'elaborazione differente di un'umanità che cerchi la felicità e non decida di soccombere a questo bivio. Da una parte abbiamo la vita e dall'altra la morte. Solo le donne potevano rappresentare in questo momento una spinta vitale. Rosalba di Terra Segada, come tante altre donne, ha vissuto quello che non esiste in tutta l'Italia. Ci sono donne nel mondo contadino e dell'allevamento che non hanno mai firmato un contratto bancario, che vengono sbattute via di casa, e a queste viene portato via anche dalle banche il 50% dei beni matrimoniali. Capite bene che la famiglia di Terra Segada avrebbe potuto avere almeno un piede in questa casa con una donna. Sono migliaia le donne in Sardegna alle quali le banche portano via questo 50% e noi siamo con loro. Sicuro è che noi non molliamo. Noi arriviamo fino alla fine sapendo bene che l'articolo 51 è una leva perché i sardi imparino, incomincino e portino avanti quello che potrebbe essere un domani diverso. E tanto noi tempo di sterrere con alta misura sa grazia della terra che nos accuditi. È tempo della finire. Auguri a tutti.